Dovremmo esserci. Dovrebbe andare. Ci siamo? Vediamo se funziona tutto. Prova, prova, prova. Ok, questo va. Proviamo a vedere se va. Ok, ci siamo. Ciao Marti, eccoci qua. Ciao Matteo, ciao Alessandro. Perfetto. Come state? Tutto a posto? Mi sentite bene? Mi sentite tutto ok? Benissimo. Allora, come procede? Appena finito la live su TikTok e ho finito di fare i video, quindi ci siamo, ci siamo. Allora, oggi, Matte, tutto perfetto. Manuel, Marco, buonasera, ciao Manuel. Oggi volevo fare un po' una live, come vi ho detto l'altra volta, rispondendo alle vostre domande, quindi una live chat, diciamo. E tema rispondo a qualsiasi cosa, quindi argomento magari interiore, spiritualità, qualsiasi cosa. Oggi live è un po' così. Che dite? Ci può stare? Dovrei aver messo anche, vediamo se la musica di sottofondo va. Ok. La sentite la musica di sottofondo? Ditemi se è troppo alta, troppo bassa. Ciao YouTube, adesso sì, ottimo. Manuel, Marco, prima domanda così flash, la bottiglia di rame dove l'hai acquistata? L'ho presa sul sito di Isha Foundation, quindi il sito della fondazione, praticamente quella di Sadhguru. Penso che si trovano anche su Amazon, però bisogna stare attenti col rame perché bisogna che sia trattato in un certo modo, se no diventa pericoloso, e va anche lavato in un certo modo spesso. Ottimo, adesso si sente la musica, perfetto. Matteo, secondo te qual è l'errore più comune che le persone fanno quando si avvicinano alla spiritualità? L'errore più comune è crearsi un ego spirituale. Significa, prima guardavo un video musicale di un cantante e dicevo questo è proprio ego spirituale. Sono quelle persone che entrando nell'ambito spirituale, invece che entrare in uno stato meditativo, si creano, cioè rafforzano addirittura l'ego. Quindi diventa ancora più, cioè non fanno meditazione, magari l'intento iniziale è giusto, ma col fatto che per loro fanno meditazione, fanno yoga, fanno queste cose, si crea un complesso di superiorità e quindi diventano superiori agli altri, lo fanno un po' per essere moralmente superiori agli altri. Quindi il problema è quello, il problema è stare attenti, perché è una cosa abbastanza comune, a non crearsi un ulteriore ego spirituale, quindi a rafforzare il proprio ego con la spiritualità, che dovrebbe essere proprio l'opposto di quello che fa la spiritualità. Marti, come si chiama la musica? In realtà è musica con handpan, questo strumento bellissimo di sottofondo, semplice, senza copyright, quindi è una che di solito utilizzo sotto i miei video. Ciao Antonio, come stai? Puoi spiegarmi la tua collana? Certo, questo tipo di collana qua ce l'ho anche singola. Questa è singola, vediamo se la fa vedere. Non la metto a fuoco. Ecco. Eccola qua. Questo è un seme, si chiama Rudraksh. Praticamente è un seme di una pianta che si trova in India soprattutto
E diciamo che a livello metaforico Rudraksh significa un po' la lacrima di Adiyogi, la lacrima di Shiva. A livello diciamo un po' più pratico è una lacrima, sì, è una collana, queste sono tutte piccoline di quella cosa lì, che viene indossata per vari motivi. Ce ne sono di vari fatte in vario modo, però diciamo che tendenzialmente sta un po' a significare, la vedi anche magari in vecchie immagini del passato oppure vecchie statue, tutte le persone nell'ambito spirituale con questa collana. È un mala significa collana, quindi un insieme di queste Rudraksh, e serve praticamente, cioè ognuna fa un po' una cosa particolare, però tendenzialmente aiutano un po' a metterti a posto, quindi a farti stare stabile. Diciamo, questa è un po' la spiegazione molto molto semplificata. Tendenzialmente a livello più pratico stanno a indicare una persona che è nell'ambito, cioè nel percorso spirituale. Concordo in pieno il concetto, grazie Alessandro. Antonio, quella gialla, cosa vuol dire quella gialla? Ah, intendi questa parte qua? Questa parte qua è solo per chiudere il mala, quindi non ha un vero valore. Manuel, Marco, ti è mai capitato di non sentirti all'altezza degli altri, delle persone? Certo, penso che sia normale. L'unica cosa è, in quei momenti lì bisogna uscire un po' dalla persona e accorgerti che a livello vero, cioè nella vera realtà, a livello esistenziale, non c'è una vera differenza tra le persone. È più un concetto mentale, è più un'etichetta che noi ci creiamo nel momento in cui entriamo nel nostro personaggio che ci siamo creati, no? Quindi ogni volta che entro nel paragone con gli altri, noto il pensiero, semplicemente lascio fare, cioè lascio che il pensiero faccia quello che deve fare, è un pensiero, vedo per quello che è e basta. Ogni tanto in realtà il paragone può anche essere utile a spronarti, però se diventa solo una sindrome per bloccarti, allora è un problema. L'importante è non vedere gli altri né superiori ma neanche inferiori a te, perché lì vuol dire che hai qualche filtro che sta manomettendo qualcosa. La tua mente sta funzionando un po' troppo. Il centro dove vado, dice Marti, dove vado a fare lezioni di yoga, ha messo corso di handpan, ma non capivo cosa fosse. Ora mi è chiaro e mi è salita voglia di farlo. È uno strumento bellissimo, è questo qua che sentite di sottofondo. Matteo, se ne vedono tante di varie misure, alcune lunghissime, c'è un perché? No, dipende dalla quantità e dalla grandezza, perché alcuni semi sono grandi, altri sono un po' più piccoli. Quindi ovviamente se sono tante, tendenzialmente 108, se sono tante e sono grandi, ovviamente la collana sarà più lunga. Ne ho anche altre, però non ce le ho qua, e sono belle belle grandi. Buonasera a tutti, ciao Andrea. YouTube, io da Buon Virgo non riesco a perdonare i miei errori. Ma non devi... Cioè, allora, diciamo che in questa frase è un po' tutto contorto. Allora, da Buon Virgo in che senso? Nel senso, vabbè, insomma, conta che è un concetto più che altro mentale, un concetto, sì, si possono avere ci possono essere delle influenze, ok, però allo stesso tempo dire io sono così per questo motivo qua probabilmente è tanto un'etichetta che si autopone, no? O magari una giustificazione che diamo in modo successivo per rafforzare questa cosa. E non riuscire a perdonare i propri errori... Allora, un errore è comunque anche quello sempre un qualcosa di... a livello di società, quindi è sempre un qualcosa comunque di creato, e quando vai a perdonare, cioè non serve perdonare i propri errori, serve semplicemente vederli per quello che sono. E perdonarli vuol dire arrivare un po' a non starci male, quindi alla fine lo fai un po' per te stesso, non per gli altri. Quindi se è utile, certo. Se ne vedo... Ah, scusami. YouTube devi imparare da essi. Vero. Maurizio Remomchi Fiordelisi, scusa, ma la ruota non si qualifica in base allo spicchio? Se la vedi dalla parte del foro si notano delle linee e così si contano gli spicchi. Allora, scusami, scusa, ma la ruota non si qualifica in base allo spicchio se la vedi dalla parte del foro si notano delle linee? Perdonami, non ho capito. Ah, la rudra. Ah,
Ok, infatti non capivo. Scusa, la rudra non si qualifica in base allo spicchio. Se la vedi dalla parte del foro, se no tende le linee e così si contano gli spicchi. Sì, sono facce, diciamo, è un po' vengono contate a facce. In base alla quantità di facce hanno un significato diverso. Tendenzialmente in natura sapete che ogni cosa ha un po' una vibrazione, no? Una certa frequenza. Materia e frequenza sono la stessa cosa, la materia è fatta di vibrazioni, no? E in natura quelli che studiano magari le pietre o altre cose lo studiano apposta perché ogni pietra ha un po' la sua frequenza particolare. Si dice che la Rudraksha, il seme di Rudraksha, sia la cosa che in natura ha una frequenza più elevata. Si dice. Ciao Marcone, ormai sei il mio santone di fiducia. Ciao Jetpack. YouTube, ma anche se imparo da essi, a volte tendo a ripeterli a caso di circostanze che mi fanno nuovamente inciampare su di essi. Allora l'importante è la consapevolezza, YouTube. Quando noti questa cosa, arriva un punto in cui devi fare qualcosa di diverso per uscirne, perché se continui a fare la stessa cosa, ad esempio ti racconto un fatto mio. Io mi scrivo una sorta di diario ogni mattina di quello che ho fatto il giorno prima. Lo faccio ormai da quasi 10 anni e all'inizio, i primi anni, mi accorgevo di alcuni cicli, di alcune ripetizioni, che ovviamente le ripetizioni arrivano dalla compulsione, dal fatto che non te ne accorgi. E quindi mi accorgevo che ogni tipo tot mesi le cose si ripetevano, cioè mi succedevano delle cose simili e ogni anno, nello stesso momento, riaccadevano le stesse cose. Cosa ho fatto per uscirne? Ho iniziato a comportarmi, a fare cose diverse, no? Si dice aspettarsi risultati diversi facendo la stessa cosa è un po' da matti, no? Che ne pensi della vicenda di Kirk, di Charlie Kirk? Ciao Manuel, allora non è una live politica, però tendenzialmente la violenza è sbagliata in ogni caso, quindi non mi addentro nella politica, anche perché non ho una forte opinione dal punto di vista politico. Dal punto di vista di persona sicuramente poteva dire cose giuste, poteva dire cose sbagliate, ma penso che l'America abbia un problema con le armi. Questo è certo. Ciao, per te cosa dipende la cleptomania nel profondo? E anche me, come fascine nuotatrici, capita talvolta di intascare deodoranti da poco senza volerlo davvero. E perché sempre i profumi? Allora, dipende da persona a persona, dipende anche da cose che magari sono successe in passato, sicuramente, e anche l'oggetto che si va a prendere dipende anche quello da tante cose, però diciamo che non c'è un vero motivo principale, può essere un condizionamento secondo me del passato, amici dei pazzi, può essere sicuramente qualcosa, e anche questo bisogno è un po' una sorta di, come si può dire, è la stessa cosa della dopamina istantanea che si riceve facendo alcuni tipi di atti, no? È lo stesso motivo per cui alcune persone si buttano col paracadute o altri fanno cose pazzesche, quindi è un po' quel bisogno che a un certo punto senti solamente facendo quella cosa, sentendoti un po' quell'adrenalina, e poi ovviamente diventa una droga. Grazie Matteo, 11,99, sei gentilissimo, grazie mille. Matteo, c'è mai stato un momento in cui hai avuto dubbi? Poi ovviamente senti anche il parere di qualcuno, però secondo me è così. C'è mai stato un momento in cui hai avuto dubbi sul percorso spirituale che stavi intraprendendo, un momento in cui hai pensato di mollare magari? Certo Matteo, ogni singolo giorno. Ogni singolo giorno. Ma penso che sia appunto per quello che è un percorso, è parte del percorso interiore anche quello. Il fatto cioè se non pensassi mai se non mettessi mai in discussione la mia vita, non sarebbe un percorso spirituale, sarebbe solo una religione o una finzione. Il fatto invece di ogni giorno alzarmi e scegliere di mettermi a meditare, di domandarmi alcune cose, di non prendere conclusioni, quello è un vero percorso interiore. Ciao Marco, tutto bene? Ciao Andrea, tutto a posto. YouTube Astio, Dio, anche a me succedono eventi simili a distanza di tempo che credo sia correlato al destino. Non penso che sia destino, penso che sia una compulsione. In yoga questa cosa viene chiamata karma, ovvero c'è una sorta di cerchio. La vita viene definita un po', il mondo fisico viene definito come un cerchio, e le cose vanno a ripetersi a meno che consapevolmente non se ne esce.
Jetpack, che ne pensi di chi si dice di trasformare le pulsioni sessuali in energia per il quotidiano? Ne sai qualcosa? Certo, diciamo che ha un che di... lo scrivo censurato perché in alcune chat si elimina il commento, non preoccuparti. E... ha un... è soprattutto nella medicina cinese questa cosa, ma in realtà anche nella filosofia indiana c'è questa cosa che si chiama kama, che è una parte fondamentale, il piacere è la parte fondamentale della vita dell'essere umano, e hanno proprio tutto questo studio, no? Il Kama Sutra, eccetera, è tutto uno studio sul piacere. E diciamo che può esserci, soprattutto quando si è giovani, questo focus un po' troppo compulsivo sulla sessualità, sul corpo, questa energia che arriva dal bisogno di riproduzione, questo bisogno ormonale, no? Perché alla fine arriva dagli ormoni, dal corpo, e si può sicuramente incanalare in qualcos'altro, ma allo stesso tempo bisogna sempre trovare un equilibrio. Ho fatto dei video in passato sul nofap, ma penso che alla fine la soluzione più corretta sia trovare un equilibrio tra le cose, quindi non cercare a tutti i costi di evitarla, allo stesso tempo non entrarci al 100%. L'importante è che non entri nella tua testa, ma che rimanga una cosa del corpo. Questo è l'importante. Eccomi, scusate. Quindi si può fare, certo, non fatela diventare un'ossessione. Adesso rispondo a tutti in chat. Matteo, tu lo sai che io sto ancora aspettando la risposta che hai dato in quel famoso esercizio in India, vero? Va bene. Allora, te lo dico. Allora, in quel famoso esercizio io ho risposto varie cose alla domanda chi sei, in un momento di distruzione totale, quindi non sapevo bene cosa stessi facendo. E poi a un certo punto ho detto nella mia testa, c'era quella parte di me occidentale, quella parte ovviamente critica e logica, che diceva: stai recitando, cosa stai facendo? Ma guardati, se ti vedessero da fuori. In quel momento lì a un certo punto ho detto: vabbè, ormai ho dato tutto, do tutto, sono qua apposta per dar tutto, quindi ho dato tutto, e ho detto quello che mi esce esce. E ho detto tante cose di cui il 99% non me le ricordo, e una cosa che mi ricordo era aver detto il nome di Adiyogi Shiva, ma penso che sia stato fatto, cioè che sia collegato al fatto, in quel momento lì ho cercato poi una spiegazione, penso che sia collegato al fatto che in yoga non è... perché è difficile da spiegare, per quello non volevo parlarne, perché sembra una cosa, una religione, sembra un qualcosa di strano, ma in realtà in yoga la dimensione Shiva, la dimensione Adiyogi, è l'entrare in stato meditativo, è raggiungere quello stato meditativo in cui io sono te e tu sei me. Semplicemente è questo. Quindi nel momento in cui probabilmente ho risposto così, era nel senso che Marco era da qualche altra parte. Da quando è iniziato Marti, da quando è iniziato il percorso meditativo, anche all'inizio, ti è mai capitato di non rispettarlo nella routine? C'è stato un periodo in cui non riuscivo a mantenerlo e mi sentivo in colpa dopo. Vero, ma anche quello è un po' un problema, perché anche quello fa parte in realtà dell'ego spirituale. Sia fare una cosa fatta male, ma anche fatta troppo bene, può essere sempre un problema, perché diventa più come si dice, come un lavoro, un obbligo, diventa anche quello karma, capito? Diventa un bagaglio che bisogna rimuovere. Quindi sì, anche a me era capitato all'inizio, ma non darci troppo peso, cioè tu continua quando puoi, ogni giorno continua e basta. E poi in realtà ti dico la verità, secondo me sadhana va bene, ma neanche l'esagerazione va bene. Ok, non ti preoccupare, non pensavo fosse così difficile da spiegare, faremo con calma e magari in contesto diverso, però ma figurati Matteo. Anzi, ho risposto qua, e proprio perché è una live dedicata a questo. Quindi oggi rispondo a cose anche un po' più particolari. Questo microfono non ti fa stare storto sulla sedia? Sì, purtroppo sì, però non ho altro modo e sto cercando di raddrizzarmi il più possibile, ma vabbè, per mezz'ora va bene così. Figurati Matteo. Mi è capitato molte volte YouTube a causa di farmaci di floppare a letto. Ecco, questa è un'altra cosa che non riesco a perdonarmi, in quanto per un uomo è frustrante, specie per me mi tormenta.
Allora, capisco. Allo stesso tempo, un bellissimo lavoro sulla sessualità, che prima si parlava di sessualità, è iniziare a vederla e a viverla in modo diverso, non più come una performance, ma come un piacere. Quindi non deve entrare in testa, ma rimanere nel corpo, ma allo stesso tempo deve essere anche un qualcosa fatto per piacere, non una performance. Sei con una persona, stai condividendo qualcosa, e quindi di non farlo entrare nella testa. E se è colpa di farmaci, non è colpa tua, quindi non devi preoccuparti assolutamente di queste cose, anzi la comunicazione con l'altra persona è fondamentale, non vedere l'altra persona come qualcuno di estraneo, ma vedilo come qualcuno con cui stai facendo quell'atto. Qui non devi fare impressione. Alessandro, merito da anni, anche se non lo dico spesso, è un cammino che mi ha insegnato tanto su me stesso. Grande Alessandro. Anch'io tendenzialmente non ne parlo molto, vi dico la verità. Nella cultura indiana c'è il libero arbitrio? Certo. Scusami. Alessandro, hai ragione, il rischio più sottile è trasformare le pratiche in un modo per nutrire l'ego. Esattamente. A volte la meditazione diventa un trofeo interiore, l'idea di essere più avanti degli altri. Col tempo ho capito che conta l'intenzione, non ottenere ma lasciare andare a ascoltare. Esatto, la meditazione è semplicemente lasciare andare, è proprio lasciare andare. Togliere pian piano degli strati di sé. La vera profondità è tornare alla semplicità, sedersi, respirare e essere presenti, è vero. Matteo! Ma sei un matto! Matteo! Madonna! 59,99, grazie Matteo. Gentilissimo, tra l'altro bellissimo questo Shiba. Gentilissimo Matteo. Sei veramente troppo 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 gentile. Marti, Matteo colpisce ancora. È pazzesco lui. Pensa che nella live scorsa eravamo lì tutti a dire: ma dov'è Matteo? Scusatemi ragazzi. Grazie mille Matteo. Sai, qualsiasi cosa, sono qua. Marti. Ego spirituale? Ah, scusami. Bellissimo però. Guardate che faccio una foto. Scusatemi. Ego spirituale, credevo, perché in realtà anche questo, come dico sempre, è un po' un segno che le cose che anche, cioè che anche queste cose di cui parlo vi fanno piacere, ecco. Quindi è un sostegno anche proprio a livello simbolico. Fa capire che la gente ti ascolta ed è piacevole. Ego spirituale credevo fosse solo chi esigerasse e si vantasse di farlo, non avrei immaginato il lato negativo. No, anzi, è molto più frequente di quanto pensi. Tendenzialmente anche se vedi qualcuno così, con un mala fuori così come ce l'ho io stasera, anche quello è un po' è un po' borderline. Tendenzialmente, ad esempio, io questo ce l'ho sempre dentro. Quando tu vuoi dimostrare agli altri che sei spirituale, c'è qualcosa che non va. Tu cosa fai nei momenti di profonda crisi esistenziale? Ciao Anita. Niente, lo assorbo al 100% e me lo vivo, anche perché tendenzialmente crisi esistenziali arrivano nel momento in cui unisci un po' il ragionamento con la presenza, cioè sei presente, quindi esci un po' dalla tua testa e inizi poi con la tua mente a continuare a farti domande del perché, no? Del perché di questa cosa, cioè che senso ha tutto, quindi inizi a mettere inizi ad avere dubbi praticamente su tutto, sull'intera esistenza, sul fatto che sei qua. E quindi tendenzialmente in quei momenti lì assaporo un po' di più la presenza e lascio stare la mente che faccia quello che deve fare. Però sono momenti in realtà che poi cambiano, tendenzialmente cambiano e ti liberano un po', no? Jetpack, c'è chi dice che fumare l'erbetta sia un omaggio a Shiva in quanto la sua sostanza preferita. Che ne pensi di queste pratiche spirituali? Penso che non abbiano esattamente capito qual è qual è il contesto giusto.
si inventano tante tante cose come scusa per poter fare quello che gli piace. In realtà la spiritualità non è contro il piacere. Il problema di quelle cose, il problema di fare quelle cose, è che invece di farti fare un passo avanti ti fanno tornare indietro. Tu immagina, te lo spiego molto in modo un po' con uno schemino, ecco. Tu immagina l'essere umano è qua, no? Dopo anni e anni e anni di evoluzione, l'essere umano è arrivato qua. Una mente cosciente di se stessa. L'animale è leggermente qualche passo indietro, no? È sempre comunque conscio, ma non sa di essere cosciente, quindi non ha una mente che funziona come la nostra, non ha il libero arbitrio, funziona tramite sopravvivenza, tramite istinti naturali, quindi ha un po' un tetto limite. La meditazione, il percorso spirituale ti dovrebbe portare un po' di più verso questa parte, quindi al trascendere la tua mente, a trascendere quelle tue parti ancora da animale, quelle parti che ti danno un tetto limite, per arrivare a una parte che viene definita divina o viene definita libera, no? Quando si parla di liberazione. Tutto ciò che fanno sostanze alteranti è sfruttare la chimica per farti fare un passo indietro, quindi ti alterano. Invece che darti lucidità, come si può dire, il contrario di dare lucidità è ti confondono, ti addormentano, ti rilassano, ti fanno fare un passo indietro, ti fanno un po' cadere, no? Invece che alzarti. E quindi funzionassero, perché no? Il problema è che non funzionano, anzi fanno l'effetto opposto. Arcangelo, alla fine hai preso l'iPhone 17? Se sì, quale? Sì. Alla fine ho preso 17 Pro Argento, Pro Max. Sempre vendendo il mio, quindi sempre con le offerte giuste, vendendo il mio alla fine. Essendo l'unico acquisto che faccio durante l'anno e utilizzandolo per lavoro, non ci vado neanche a spendere troppo. Comunque ho fatto un video e uscirà a breve a riguardo, anche sulla tecnologia. Marti, ma perché io non mi costringo a farlo? Perlomeno non più, è nato tutto per esigenza personale, ma adesso è una cosa che faccio volentieri, perfetto. Va benissimo, in realtà non importa tanto il motivo iniziale. Importa alla fine farlo. È un po' come dire voglio andare in palestra per piacere agli altri. Non è la cosa giusta, ma l'importante è andarci, poi pian piano facendo palestra ti accorgerai del perché. Buonasera Alvito. Annebbiano, bravo Alessandro. Che poi che nesso ha l'erba con la spiritualità? Assolutamente nulla. Anzi, te l'ho detto, ti fa fare un passo indietro. Purtroppo ne so qualcosa, com'erano le condizioni igieniche in India. Allora, dove sono stato io, quindi il percorso, cioè nell'ashram, ottime. Quando esci fuori, ragazzi, soprattutto nel sud dell'India, è un mondo diverso. Matteo, non saremo in tanti per ora, però il fatto che siamo qui ad ascoltarti e chiederti consigli è perché ci fidiamo di te, quindi devi essere solo fiero e orgoglioso di quello che sei e che fai. Grazie Matteo. Usi incensi? No, non li uso, li ho provati per un periodo, ma non fanno tanto per me. Mi piace l'odore, ma è un po' una palla doverle pulire, poi nella stanza chiusa, devi dare aria. Ne ho ancora un bel po', però non vanno tanto a... cioè, non cambia così tanto. Ciao Trilli, come stai? Tutto a posto? Tutto bene ragazzi, tutto bene. Jetpack, cosa sai sulle culture nordiche o celtiche? Non sono ben studiato, come si dice, però alla fine dicono a modo loro un po' tutte le stesse cose, no? Alla fine il succo è l'unione. Ci pensavo l'altro giorno e dicevo proprio, è incredibile come alla fine tutti a dire cose, ma alla fine l'unica cosa che si dice è questa continua ricerca di connessione, no? Di unione uno con l'altro. Qualsiasi cosa fa uno, traumi, non traumi, religioni, qualsiasi cosa cerca uno, alla fine è sempre per l'unione. Marco domanda, se tu avessi potuto scegliere tra Francia, USA, Canada, Regno Unito e Germania per fare l'anno all'estero alle superiori, quale avresti scelto? È una domanda un po' specifica, Alvito. Devi scegliere tu. Però io personalmente sceglierei USA.
semplicemente perché Germania e Regno Unito sono vicine e non avrei voglia, cioè se posso scegliere vado più lontano possibile per l'esperienza, e Francia idem. E Canada molto piacevole, però non so quante opportunità possa dare. A questo punto USA, stando, impari l'inglese, vivi una vita un po' diversa, stai attento alle armi, scegliere quello. Direi un po' confusa. Come mai? Archetipi. Gli archetipi è sempre dovuto al karma. Il karma è come dire un bagaglio karmico, quindi la memoria data dalle azioni. Quando tu crei, cioè è un bagaglio di memoria. Tutto ciò che esiste, la materia ha una memoria, no? Esiste memoria elementale, memoria fisica, memoria mentale, esistono tantissimi tipi di memorie. E quando si lavora con la meditazione si va un po' a lavorare, no? Su questa memoria. È quello che dicevo prima, il cerchio. Se continui a fare le stesse cose ottieni le stesse cose, ogni azione ha una conseguenza, quello è il karma. Karma dal sanscrito significa azione. A dicembre farei una scappatina al Festival dell'Oriente a Padova quest'anno e non lo so, forse sì dai, forse sì. Devo ancora pensarci, però ci si può fare. Hai mai provato qualche trattamento con le campane tibetane? E vengono utilizzate tante, ma un trattamento specifico con quelle no. Io penso che cristianesimo, ebraismo e islam più che ognuno cercano spiegazioni. Ma cercare spiegazioni è la stessa cosa, no? Where are you from? I'm from Italy. Poi ma pure in Canada impari l'inglese e stai pure più lontano. Poi dicono che gli statunitensi siano un po' esaltati, vero? Ma non pensare che i canadesi siano tutti angeli. Non c'è un posto perfetto, però ovviamente ognuno sceglie la propria. Marco, penso che tutti vorremmo un ammiratore come Matteo. Matteo è un grande. Ormai amico. Marco, secondo te possono esserci esseri spirituali buoni o cattivi in questo mondo che possono influenzarci? Allora, buono e cattivo è un'etichetta è un'etichetta umana, è un'etichetta che diamo noi. Se tu guardi il mondo al di fuori del filtro della tua testa non esiste buono o cattivo. Quando dici c'è brutto tempo e in realtà sta piovendo non significa niente. Brutto tempo, bel tempo non significa niente. Il sole serve a qualcosa, la pioggia serve ad altro. Quindi esseri dipende da cosa intendi. Ci sono delle influenze, ci sono delle cose che possono rimanere, soprattutto delle persone, però non tendenzialmente funzionano a tendenze. Quindi in base sempre a quello che dicevo prima, alla memoria, al bagaglio karmico. È un po' come un vento, no? Che non ha un odore, no? Un profumo, che non ha che non discerne, che non fa le cose da sé, quindi non sceglie dove andare, ma viene trasportato, è la stessa cosa. Però il Canada è anche molto costoso, vero? Ma anche gli Stati Uniti. I'm from India, how are you, man? Welcome. Accetti discepoli. No. Matteo. Ah. Mamma mia. Cosa devo fare con te? Grazie mille, Matteo. Matteo, quando fai le donazioni, compare l'animazione da mettere? Cioè, com'è che funziona? Quello Shiba che metti lì viene in automatico o lo scegli tu? Grazie mille comunque. YouTube, Satana esiste. Allora, viene chiamato in tanti modi, ma è comunque sempre un concetto nostro mentale, come l'idea di paradiso, l'idea di inferno, sono tutti concetti umani. L'idea che esista il male di per sé, quindi questo Satana che viene chiamato in ogni cultura in modo diverso in realtà,
è comunque qualcosa di autocreato per aiutarci a sopravvivere meglio su questo pianeta. Quindi potenzialmente non posso dirti non esiste. Perché se nella tua testa c'è. Però non c'è qualcuno là fuori col tridente e le corna pronto a infliggerti nel momento in cui vai all'inferno. Pasta is very famous in India, brother. I know. YouTube io ci credo, ma io ci credo, ma rispetto anche agli altri se non credono. E poi anche lì, ragazzi, credo o non credo, non cambia niente. Cioè, credo o non credo, come vi ho già detto magari in un'altra live, sono la stessa barca. Cioè, credo o non credo, nel momento in cui io dico credo a Satana, credo a Dio, credo a qualsiasi cosa, o dico non ci credo, è la stessa identica cosa. Cioè, sei sulla stessa barca. Quando dici credo è perché non sai con certezza, giusto? Se no non diresti credo. Credi che ci sia, ma non sai con certezza. Se sapessi con certezza non diresti credo in quella cosa. Quindi che senso ha credere in qualcosa di cui non sei certo al 100%? Finché una cosa non la so, non la vedo, non la percepisco, non sono sicuro al 100%, entri nella sfera dell'immaginazione. Quindi è semplicemente immaginazione, è allucinazione. Hai mai letto i libri di Salvatore Brizzi? No. Ti scegli tu l'animazione in base al prezzo. Ah! Non lo sapevo, bellissimo questo. Io non li ho tipo settate o altro, io non ho neanche idea dei prezzi, non ho idea di niente, ha fatto tutto in automatico da YouTube. Però non lo sapevo questa cosa, bellissimo. Invito Marco, è vero che la musica fa bene alla digestione? Allora, non so di questa cosa, però probabilmente se c'è un nesso è che magari alcuni tipi di musica possono stimolare il sistema nervoso parasimpatico, quindi quel sistema che ti fa rilassare e sentire rilassato, quindi pronto un po' a riposare e a digerire. Si chiama proprio Rest and Digest quel sistema, e quindi probabilmente aiuta in quello, cioè nel momento in cui ascolti musica non sei in una situazione di allerta, a meno che non ascolti canzoni particolari, e quindi probabilmente aiuta un po' a entrare in quel sistema lì in cui ti riposi, sei tranquillo e digerisci quindi meglio. Ti giuro Marco, mi sei infestato tante volte, ma è sempre qualcosa qua, cioè ne fai comunque sempre esperienza qua. How is life in Italy? Do all people speak Italian? It's all good, but people hardly speak English here. It's really hard for Italian people to speak English. I don't know why. Matteo, guardandoti indietro, guardando il vecchio Marco, quanto fiero sei di aver costruito un Marco totalmente nuovo e migliore. Ti dico la verità, Matteo, non sono per niente fiero. Non sono per niente fiero, non ho... Cioè, non sono né contento né triste né altro di questa cosa. Semplicemente era una persona che non sono più e non la guardo con malinconia, la guardo a volte con tenerezza, ma allo stesso tempo non mi sento né meglio né peggio. Mi sento semplicemente un po' più leggero, ecco, diciamo così. E non penso migliore. Forse più confuso. Forse più perso. Era molto più facile prima. Sapevo benissimo cosa fare nella vita. Jetpack, dicesti che non credere nel credere. Dicesti che non credi nel credere, e questa cosa mi colpì moltissimo perché la condivido perfettamente. Preferisco basarmi sulle certezze, ma più che sulle certezze è che proprio non ha cioè è una cosa autogenerata. Cioè che io voglia crederci o meno è comunque autogenerato, quindi che senso ha? Sì, in effetti non è che se credi cambiano le cose, è più una scelta di vita. Sì, ma io sono d'accordo con qualcuno che dice, guarda, sono devoto, credo,
perché a livello mio di esperienza di vita mi aiuta. Sono d'accordo. La devozione è una delle armi più potenti della nostra mente. Ciao Marco, credi nella sopravvivenza dell'anima alla morte del corpo? Ecco appunto. Jacopo. Rientra nella stessa categoria. Quindi è sempre un... credere in qualcosa significa che non sai di quella cosa. Quindi se non sai di quella cosa, puoi rimanere aperto e curioso di vedere quella cosa, giusto? Se invece pensi di saperla, allo stesso tempo quella cosa è un po' come conclusa nella tua testa. Quindi basta, chiusa, e la tua curiosità, i tuoi sensi si chiudono. È un po' come quando sei in una stanza buia, no? Se la luce è accesa, quindi sai dove sono le cose, vai tranquillo, anche così, vai tranquillo. Se invece la luce è spenta o buia, i tuoi sensi si alzano perché non sai le cose e quindi vai avanti. Quindi io, piuttosto di credere o non credere, che comunque è una cosa mia, piuttosto scelgo di essere certo al 100% di non sapere, perché non possiamo saperlo. Quindi che senso ha? Piuttosto non lo so, e non sapendolo cammini su questo pianeta con un po' più di leggerezza e ti guardi attorno, e allora lì sì, forse, che ti si apre un mondo e puoi capire alcune cose che magari non vedevi prima. E io facendo così mi si è aperto un mondo. Matteo, grazie mille, My Hero. Grazie mille Matteo, gentilissimo. 3,49 €. Un patatone. Grazie per il supporto, davvero. Oddio, io ti metto sempre in difficoltà. Vero, no, ma sono contento, rispondo a tutte le domande molto volentieri. Sono qui apposta. Marco, se potessi tornarsi indietro oppure no, cambieresti qualcosa? No, perché penso che le scelte che si sono state fatte perché in quel momento lì si pensava, consciamente o inconsciamente, in ignoranza o non ignoranza, che sia stata la scelta giusta. Quindi pensare come sarebbe stato, alla fine anche lì diventa solo un castello di vetro, un castello di carta nella propria testa che ti fa solo star male, quindi non serve a niente. Quindi no, non tornerai indietro. Anche perché non saprei proprio cosa cambiare, a parte investire in Bitcoin. Siddharth, have you an idea of life ambassador like Indian ambassador to Italy? Is it luxurious? Have you an idea on life of ambassador like Indian ambassador to Italy? I have no idea. I don't know what's a life, an Indian ambassador. Okay, I don't know the life of an Italian ambassador, but I don't know. And I didn't know that Indian ambassador is like luxurious. YouTube, come spieghi il fatto che dopo aver pregato appunto una volta Dio, una volta mi ha spento le luci perché dava a lui fastidio la preghiera? YouTube, io non voglio essere... Cerca di capire la mia risposta e con tutto l'amore del mondo. Penso che sia è la stessa cosa di quando mi chiedono della legge dell'attrazione. È la stessa identica cosa. È un bias cognitivo che ti fa concentrare su determinate cose, dando una risposta nella tua testa che stavi già cercando. Mi ricordo una volta lessi un libro giapponese di questo filosofo che parlava della filosofia di Adler, ve l'avevo già parlato anche di questo libro, e a un certo punto diceva una cosa molto bella legata a questa risposta a YouTube, e diceva, lui era anche uno psicologo, e parlava e c'era sta ragazza che è venuta da lui come cliente, e gli diceva: c'è questo ragazzo con cui vorrei parlare, ma il problema è che quando parlo con i ragazzi, quando parlo con questo ragazzo, mi viene da arrossire, quindi non voglio fare brutta figura, non voglio arrossire, quindi non ci vado a parlare. Mi dai un consiglio su come fare? E questo psicologo gli spiegava che è l'opposto di quello che pensava. Lei non è che andava dal ragazzo, quindi arrossiva e quindi non ci parlava. È che il suo corpo, la sua mente, creavano l'arrossire
come sistema, come meccanismo di difesa per la paura di andare a parlare con quel ragazzo. È la stessa cosa. Brizzi scrive libri sulla crescita personale e spirituale, sulla presenza di stare nel qui ed ora. Mi sono piaciuti molto e li consiglio. Grazie, David. Ci darò un'occhiata. Jetpack, YouTube, mi ti detto che era veramente... Mi ha dato pure un bigliettino. Quando morremo sapremo la verità. Quando morremo sapremo la verità. I mean diplomat who represents India on Italy, of course. Of course. I have no idea, man. I'm sorry. Marco, a te piaceva la filosofia come materia? Era la mia materia preferita. Educazione fisica e filosofia. Sei tornato dal Giappone? Certo. Visto che sei un credente, ci credi? Recita? Il rosario è molto potente, prova. Tu hai associato un'azione totalmente decontestualizzata a questa cosa della preghiera, magari perché è spaventato dall'occhio e dal paranormale. Anche prendere queste conclusioni non penso secondo me sia la scelta giusta. Penso che semplicemente vedere le cose come stanno, senza giudicarle, senza dare troppo peso, ma vederle come stanno, senza filtri della mente, penso che sia la scelta giusta. Wow Marco, sono anche le mie 2 materie preferite. Grande il Vit. Who do you love the most in your life? I love being loving. No one in particular, just love. Hai una frase o un mantra che ti ripete nei momenti difficili? No. Penso che i momenti difficili siano come gli altri momenti, ma in cui la testa ronza un po' troppo, quindi semplicemente guardo la testa ronzare e il momento difficile non c'è più. YouTube, quando ero piccolo ho visto un santo aprirmi in operazione, ma per quanto io pensi che sia stato un sostegno, sono cristiano e credente, soprattutto in esso comprendo che era un'immaginazione, ma magari anche no. Nel senso che, Marti, nel senso che dipende anche tantissimo dal karma, del passato che noi abbiamo avuto in passato. Se noi siamo cresciuti come facendo catechismo, siamo cresciuti con tutte queste idee, con film che ci fanno vedere questa cosa, con tutto questo condizionamento, è anche normale poi vedersi queste cose. Poi non è neanche magari un'allucinazione, è semplicemente la tua testa. L'incubo spesso mi capita di paragonarmi con altri nell'ambito delle relazioni. Vedo uno con una validazione sociale e penso sia quello che mi manca, ma poi vedo un altro con altre qualità, poi un altro che non ha nulla di tutto ciò ma altre cose. Io cerco di migliorarmi sempre ma non riesco mai ad ottenere. Non riesco mai ad ottenere. Comunque sì, ti capisco, ma infatti è un gioco a cui non puoi vincere. L'hai notato anche tu, il paragone con gli altri non è un... Non è che ti stai paragonando per qualcosa, cioè il problema non è l'oggetto del paragone, il problema è il paragone stesso. E fidati che io ci ho veramente sofferto e lavorato tanto sul paragone, tanto, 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 tanto. E fidati che è un gioco che non puoi vincere, perché sei te contro il mondo. Nel momento in cui confronti te con qualcun altro, significa che stai o mettendo te su un piedistallo o mettendo tutti gli altri sul piedistallo. Quindi vuol dire che c'è qualcosa che non va, no? Non è tutto giusto, è alterato, su o giù. Quindi vuol dire che la tua mente al lavoro. Non sei più nella vera creazione, sei nella tua creazione, nella tua testa. Quindi attenzione. È un gioco che non puoi vincere e 9.9 volte su 10 ti fa star male. A volte può aiutare a spronarti. Ma deve esserci consapevolezza dietro. Siddharth, what do Italians think about Indians? Many things. I think respect for Indian culture and spirituality is becoming more and more popular. But I think it's a peaceful country and many people think it's becoming one of the most potent countries as well. At the same time, there are not many Indians here. And they still have to work on many things. But I think that's the only thing people think. YouTube non c'è nulla di decontestualizzato durante la preghiera, ha dato fastidio ed ecco tale manifestazione. Ma idem, manifestazione significa comunque che qualcosa è partito dalla mente. Più del lupo fa l'inferno? Paura. Molti li chiamano loop. Don Ravagnè dice che il rosario è la versione potenziata della meditazione di quello che secondo lui gli youtuber consigliano di fare la mattina. Sono prove scientifiche o propaganda cristiana? C'è una sorta di... Allora,
La scienza del suono in yoga viene chiamata mantra e ha un significato profondo, ma allo stesso tempo anche una validità, diciamo, più interiore, più pratica. Il rosario, le preghiere, queste cose possono essere in quel contesto, ma allo stesso tempo, anzi no, le preghiere un'altra cosa. Il rosario può essere una forma di mantra. Come hai datato le preghiere, ragazzi, è come se tu stessi dicendo al creatore come fare il suo lavoro. Se credi veramente nel creatore e gli dici Dio aiutami in questo, fammi questo, fai questo, tu vuol dire che stai dicendo al creatore che sei più intelligente di lui, perché dici cosa deve fare. Andrea, come mai hai adattato la tua alimentazione al regime di allenamento per il tuo lavoro da modello? Come hai adattato? Non faccio più tanto il modello, però facevo soprattutto nel momento in cui lo facevo calistenico e mangiavo in leggero deficit calorico. Jacopo, ciao Marco, ma vedendo le cose come stanno e comunque non avendo le risposte alle domande più grandi della vita, non ti angoscia non sapere nulla su cosa siamo e su cosa succede dopo la morte? Quel non sapere è la libertà più grande che noi esseri umani abbiamo. Angoscia inizialmente perché è una domanda che viene dalla testa. Quando è una domanda che arriva da ogni cellula del tuo corpo, diventa l'unica liberazione che hai. Adesso rispondo a tutti, adesso sono rimasto un po' indietro. Capisco, ma se uno ottiene tanto di una cosa e io quasi niente, la realtà cruda e tangibile è che ha qualcosa che io non ho e tu hai qualcosa che lui non ha. E quello a fianco ha qualcos'altro che l'altro non ha. Se stai a guardare le differenze tra le persone, non la finisci più. È un gioco infinito. Anche perché stai male per una cosa, ma poi, finita quella cosa, stare male per un'altra. Cioè non è l'oggetto, è il paragone stesso il problema. Matteo, 4,99, grazie mille. Grazie Matteo, sempre patatone. Bellissimo anche sto scima. Grazie mille. Linko mi fa star male perché la realtà è che queste persone ottengono le cose che voglio e io no. Penso che la tua realtà crea i tuoi pensieri. Mica mi sveglio la mattina e ho detto, le tipe non mi vogliono. Penso che una influenzi l'altra e che non ci sia un... Allora, aspetta un attimo. Live molto profondo stasera, vero Matteo? Stasera è un po' così. Scusa la domanda. Fa star male perché la realtà è che queste persone ottengono le cose che voglio e io no. Sì, ma queste cose che tu vuoi le vedi negli altri perché ci sono, ma è perché ci sono che le vedi. Cioè, se non le vedessi, le vorresti? Se non ci fossero, le vorresti? O viceversa? Quindi non è un 1 più 1 fa 2, è una cosa, è un po' l'opposto. Penso che la tua realtà crea i tuoi pensieri. Mica mi sveglio la mattina, no. La realtà... Allora, lo specchio... quello che vedi nella tua testa è un po' lo specchio di quello che ti crei fuori. Ma non è magia, è semplicemente come funziona il corpo umano. È un po' quello che viene definito, no, quando si parla di legge dell'attrazione, manifestazione, è la stessa cosa. Tutto ciò che vedi fuori è il tuo mondo. È il tuo mondo, cioè tu non vedi fuori la vera realtà, vedi quello che è filtrato dalla tua testa. Quindi quando vedi queste persone che hanno queste cose, quello che ti manca, quello che ti fa star male, le ragazze che non ti vogliono, il pensiero così, il pensiero cos'ha, è semplicemente il tuo mondo, perché il mio non è così e neanche quello degli altri è così. È filtrato in base ai tuoi condizionamenti. Quindi quando lavori sui condizionamenti, che sono mentali, ti accorgi che non è il pensiero che è una reazione a quello esterno, è il contrario. Ripeto, potrebbero essere archetipi che generano la mente stessa, ma risponde a ciò che
a ciò per il quale sono stati creati e descritti anche all'esterno. Ripeto, potrebbero essere archetipi. Sì, ma infatti l'importante è la consapevolezza. Ripeto, se qualcuno fa comodo, è uno strumento come in India. In India, ad esempio, vengono create tantissime divinità. Ogni casa ha quasi la propria divinità. Viene utilizzato come strumento ed è una cosa potente. Is Christianism main religion in Italy? Yes. Marco, quali sono le tue piattaforme social preferite? Penso YouTube. E basta. India, from birth to 30 years old, we study for 15 hours a day. No study, no enjoyment, only get a job to become rich, no girlfriend. Oh wow. We also have a studying process, but not that hard. Marti, sì, in effetti c'è una storia molto più grande dietro, ma mi era passata di mente quando ho scritto quello, mi sono fatto prendere il scorso, non preoccuparti. Infatti stiamo parlando, ragazzi, non prendiamo queste cose troppo sul serio perché alla fine si parla del tutto e del niente. Infatti molti cristiani sono coerenti e dicono che trastano effettivamente il processo, ovvero il piano di Dio. Sì. Molto interessanti queste live comunque, grazie Marti. Dipende, potrei paragonarmi con chi ha meno e non starei male. Ciò che fa star male non è il paragone in sé, ma il fatto che l'altra persona abbia di più. Ti faccio un esempio, io all'elementare ero pieno di amici e sempre felice. Poi dalle medie hanno iniziato a trattarmi da sfigato e così sono rimasto. E non è che dal nulla mi sono inventato ciò, è successo, inizio a sviluppare brutti pensieri. Sì, allora, certo, può succedere, ma infatti quello è un condizionamento. Nel momento in cui succede qualcosa a livello esterno, qualcosa che arriva così, nel momento in cui tu reagisci in modo compulsivo, quindi reagisci a questa cosa, ti crea in quel caso, metti un trauma, no? Si creano dei pensieri di un certo tipo. Aspetta un attimo. E quindi nel momento in cui... Cioè, non è... Allora, io ti dicevo prima, non è il paragone che ti fa stare male in sé. Cioè, quando ti dicevo è il paragone in sé. Non intendo che è quello che ti fa star male. È ovvio che è il pensiero che ti fa star male. Anzi, non è neanche il pensiero che ti fa star male, è l'emozione che ti fa star male. Il pensiero si tramuta in emozione. L'emozione è semplicemente la versione fisica di quel pensiero. Quindi il pensiero crea un'emozione negativa, essendo un pensiero negativo, chiamiamolo così, e quindi ti dà un'emozione che ti dà fastidio. Ed è una reazione ovviamente che tu non controlli, perché se potessi controllarla non dici giustamente non vorrei star male per questa cosa. Quindi il problema non è il pensiero in sé o questa cosa, il problema è stato creare in modo reattivo un pensiero negativo. Perché se potessi crearlo in modo consapevole non lo creeresti un pensiero negativo che poi ti fa un'emozione negativa che ti fa star male. Quindi lavorare sulla consapevolezza è il motivo per cui il paragone, l'ansia, tutte queste cose create qua, ci si lavora su quello, per quello serve la meditazione. Per quello la gente fa meditazione, per quel motivo lì. E comunque quella persona che ha di più è comunque a livello sociale. Quindi ti ripeto, a livello sociale ci sta paragonarsi per... Cioè il paragone è nato a livello di sopravvivenza perché all'inizio si era in piccoli villaggi, io vedevo quello a fianco, vedevo che aveva una casa di un certo tipo e io mi paragonavo e lo utilizzavo per migliorare la mia casa in modo tale da sopravvivere meglio come specie. Giusto? Il problema cos'è? Il problema è che al giorno d'oggi non ti paragoni col tuo vicino di casa. Il problema è che al giorno d'oggi ti paragoni con tutto il mondo, perché siamo iperconnessi tramite i social media e tramite internet. Per questo la gente ha iniziato a soffrire di paragone con gli altri, che porta a depressione, che porta a solitudine, che porta a isolamento e a tutte queste cose qua. Quindi nel momento in cui siamo iperconnessi, la cosa fondamentale è distinguere la realtà da quello che è nella nostra testa. Nella nostra testa uno ha numeri sui social, un conto in banca, ha 1000 cose, ha la ragazza, ha tutte queste cose qua a livello sociale. Si è creato questo personaggio che può avere tutto quello che vuoi e ci sarà sempre qualcuno che ha di più, sempre qualcuno che ha di più, non esiste, cioè è un gioco infinito.
A livello esistenziale, quando esci dalla tua testa dietro questo filtro, ti guardi attorno, ti accorgi che in realtà quella persona lì stasera va in bagno come te, domani morirà come te e ieri è nata come te. A livello esistenziale siamo tutti la stessa cosa, siamo tutti le stesse persone. Quindi sì, a livello sociale, certo che ti puoi paragonare e certo che può essere utile. Occhio a non esagerare, perché, come ti dicevo, può creare, come nel tuo caso, può creare un complesso di inferiorità. Tu vedi gli altri, magari dici, io ho questa cosa qua, vedi una persona che ha la ragazza, e invece di utilizzare questo paragone per spronarti a fare questa cosa, a utilizzare questo pensiero per aiutarti, ti butti giù e dici, cioè io sono superiore, un complesso in realtà di superiorità, scusami, sono superiore perché mi metto su un piedistallo diverso rispetto a quelle persone, dato che io soffro perché non ho quelle cose lì. E bisogna stare attenti a questo meccanismo. Però fidati, ci ho lavorato veramente tanto anch'io, quindi ti capisco benissimo. E fidati di me che per quanto a livello pratico ti sembra che sia che stai male perché quella persona ha quello e tu no, quella è proprio l'illusione. Matteo, penso che tu ci stai mettendo in discussione un po' tutti. Ci stai aprendo una visione che sicuramente da soli non saremmo mai arrivati. Grazie a te, Matteo. Ma anche farsi da soli queste domande aiuta. Io sono solo qua come specchio per rispondere come se fossi voi stessi, no? Secondo me passare la vita a cercare di superare quello che hanno gli altri è sbagliato. Vero. Anche perché sei tu contro il mondo, non vincerai mai. Buonasera ragazzi, ciao Metlan. Ultimamente sto passando un periodo molto strano che in realtà va avanti da tanto. Ho 21 anni e non mi sento assolutamente soddisfatto di me stesso, del mio fisico, viso, eccetera. Vorrei fare tantissime cose ma non riesco, è come se fossi bloccato. Allora, conta che in quell'età è abbastanza normale avere un momento di passaggio. Quello che ti posso dire è prenditi il tuo tempo, perché sicuramente è un momento in cui serve tempo, non sforzarti di fare cose che non ti senti di fare, e a un certo punto utilizza questa cosa come click, che probabilmente arriverà anche da sola. E inizia semplicemente a fare una piccola cosa che ti può aiutare. E vedrai che facendo una piccola cosa muovi un piccolo ingranaggio che muove più cose che creano un circolo virtuoso. L'amarti, ogni esperienza è a sé alla fine, perché se comprendo che è difficile arrivarci, ogni tanto ci ricasco anch'io, verissimo. Quindi l'essere umano dà più importanza di default al lato sociale che esistenziale. Perché secondo te? Perché siamo cresciuti dando troppa importanza ai nostri pensieri, Matteo. Perché perché ci identifichiamo con la nostra testa. Pensiamo di essere quella vocina che abbiamo nella mente. Gli abbiamo dato troppa importanza. Il quel punto è per fare capire che io non mi sono inventato dal nulla la paura di essere trattato così. Ma non ho detto che ti sei inventato. Ho detto che è autogenerato. È successo appunto anche se io avevo le migliori aspettative. Che anche le aspettative sono autogenerate. È comunque un processo mentale, sia che comunque sia arrivato da fuori o da dentro, è comunque qua che viene creato, no? Non è che ne hai fatto esperienza qua. Ne hai fatto esperienza qua. Quindi se è fatto qua, anche se è una reazione dall'esterno, in quel caso compulsiva e non consapevole, è comunque un'esperienza autogenerata da qua. Praticamente ti consiglio di cercare di fare un sacco di cose tutte insieme e poniti piccoli obiettivi una alla volta. Quello è un metodo un po' diverso. Qual è il personaggio alle quali ti associano di più esteticamente? Ho una lista infinita. Jetpack. YouTube, non penso che il fatto di non essere padroni della propria vita al 100%, fare tutto ciò che si vuole senza limiti e ostacoli sia una condizione scritta. Scusami, non pensi che il fatto di non essere padroni della propria vita al 100% e fare tutto ciò... Certo. Quando una persona entra nel percorso interiore è proprio per uscire da quella schiavitù. Quando si parla di karma, di responsabilità, si tratta di prenderti la responsabilità delle tue azioni, quindi fare quello che vuoi tu e non essere condizionato dal tuo passato. Io mi paragono a gente che conosco
comunque che incontro in giro ed è ancora più distrattivo. Vero? Cosa ne pensi del déjà vu? Scusami, allora, Jacopo, cosa ne pensi dei déjà vu? I déjà vu sono particolari. I déjà vu sono un po' uno scherzo della nostra testa, sono molto particolari. Ho visto un documentario una volta sui déjà vu. Però è un po' come i sogni. Secondo me sono quelle cose a cui dare troppa importanza non ha molto senso. Si rischia di cadere anche lì nelle allucinazioni. Però non penso che ci sia niente di spirituale o esoterico, penso che sia semplicemente i dati della testa che mescolandosi in continuazione a un certo punto c'è una piccola un piccolo apparente accavallamento. Quindi maledetto grillo parlante, insomma. Iniziare a postare online il proprio fisico può attirare l'attenzione di alcune agenzie di moda, perché da Google trovo quasi solo agenzie truffa che investono principalmente in modelli hostess. Non tanto, Andrea, forse attiri qualcosa a livello di eventi. Capisco assolutamente se succede tuttora. Come si chiama la musica di sottofondo? La vorrei trovare perché mi piace molto questa sinfonia grande, sono d'accordo. O è semplicemente, si chiama Relaxing Handpan qualcosa, è una canzone non copyright che trovi su internet, dura tipo un'ora, di sottofondo. Ho incontrato qualche tuo fan per strada, mi piacerebbe molto conoscere le persone. Sì, ogni tanto mi capita. Marco, tu come metteresti i limiti un'amicizia tossica o conoscenza? Penso con... allora, se sei già arrivato al punto che davvero pensi che sia una cosa tossica, penso semplicemente che allontanarsi sia l'unica cosa. Cioè, se sei già arrivato al pensare questa cosa, a distanza. Aldo, per esempio, a me piacerebbe tantissimo riuscire a diventare qualcuno con la musica. Piace allo stesso tempo la recitazione, ad esempio. Infatti avevo intenzione di iniziare un corso. Troppe cose. Allora puoi comunque provare. C'è tempo, prova una cosa alla volta, prova due cose alla volta, prova quello che vuoi, ma non farti, cioè non rischiare di rimanere bloccato perché hai troppe cose davanti a te. C'è una scala gigantesca, fai un passo alla volta. Quindi insomma non mi manca niente perché non è meccanicamente ci sono cose che funzionano eccetera e allora sono che non ottengo nulla. Scusami, allora quindi insomma non mi manca niente perché non è che meccanicamente ci sono cose che funzionano eccetera. Mi sa che vado adesso, sta conversazione con le mie domande mi sta creando ansia, nonostante l'abbia probabilmente sconfitta da anni. Buonanotte. Non preoccuparti, l'incubo, quando vuoi ci siamo. Ovviamente ragazzi prendete queste conversazioni come intrattenimento. Cioè non sono qui a fare da psicologo nessuno e non sono qui a dare le nuove tavole della legge. Sono qua semplicemente a rispondere come io penso sia la cosa giusta. Quindi ovviamente ragazzi, cioè, state tranquilli. Poi magari mi sono spiegato male anch'io su alcune cose. Ovviamente è difficile rispondere così. Però ci si prova lo stesso. Quali sono i migliori profumi low budget? Andrea, mi spiace, ma non è la live in cui parliamo di queste cose. Ho tantissime cose che vorrei fare. Comunque, Andrea, ho fatto dei video a riguardo e in caso ti dico... vai su JSent. Ho tantissime cose che vorrei fare, ma che molto spesso non faccio. Ad esempio, allenarmi regolarmente, esercitarmi in ciò che mi interessa. Forse ho il focus su troppe cose insieme. Probabile. Va bene ragazzi, mi sa che inizio ad andare in là anch'io.
Io sono una persona, comunque mi spiace per l'incubo, non volevo la prendesse male, forse mi sono spiegato io. In ogni caso, vabbè, se ne riparlerà tranquillamente, se ne potrà riparlare perché così se ne parla meglio. Io sono una persona alla quale non è mai mancato nulla, ora a 19 anni ne sto pagando le conseguenze negative. Ti sei mai sentito così pure tu? Hai consigli? Sì, ma in realtà non è colpa tua. E poi c'è sempre, anche lì, è sempre la questione del paragone. C'è chi è sempre messo meglio, c'è chi è sempre messo peggio. Alla fine sei grato per quello che hai e non ci sono conseguenze negative o positive da questa cosa qua. Quindi non crearti anche tu un'etichetta da questa cosa. Io sto passando un momento complicato, sto scrivendo la tesi, mi sento bloccato, non in grado anziché, anche perché fatto cavolate della creazione, in farla, fatto cavolate nella creazione, in farla, e questo mi porta a sentirmi in colpa. Consiglio tuo? Perdonami, Meta, non ho proprio capito, ho provato a leggere ma non ho capito la domanda. Esatto, Aldo, quello che pensavo anch'io, esatto. Dovresti cercare di suddividere le cose, non sei una macchina che può fare mille cose insieme, concordo. Matteo, bellissimo. 1,19 €, grazie mille per il gatto nero, bellissimo. Dov'è Maio? Ragazzi, io chiudo tra poco, eh. Do adult Italians live with parents? Until 30 years old it's very probable now. C'è anche Maya. Oddio, Matteo non si ferma più, è un patatone. Matteo, non starci male, però Marco, sono argomenti che magari ci toccano in maniera diversa, vero? È che non volevo... Io parlo con schiettezza, ma non volevo ferire nessuno, capito? Non volevo toccare i tasti dolenti delle persone, mi dispiace. Aldo, onestamente Marco ha sempre avuto un grande problema, ovvero la paura dell'età. Ho la costante ansia e paura di essere in ritardo ed essere un fallimento. È normale, Aldo. È normale, non preoccuparti. E comunque conta che al giorno d'oggi si vivrà molto più del previsto, perché siamo una generazione completamente nuova. Allo stesso tempo è qualcosa con cui bisogna a un certo punto fare i conti, quindi non c'è molto su cui farci, bisogna a un certo punto fare i conti con quella cosa, starci male e poi finire quella cosa. E poi entra comunque nella categoria dell'ansia, quindi di una paura di qualcosa che ancora non è arrivato. Stai avendo paura dell'invecchiare, dell'arrivare a essere vecchio e non esserti goduto abbastanza. Però in questo momento sei qua, quindi non sei né vecchio e non ti stai godendo abbastanza. Quindi l'unica soluzione pratica è quella di essere un po' più qua e goderti quello che hai, di fare quello che vuoi fare, no? E fallimento, non fallimento, anche quello, cioè dipende da tantissime cose. Marco, potresti fare una live insieme... Matteo, potresti fare una live insieme a Marco. Vero. Ho comprato l'allume di potassio e per ora va molto bene, sto utilizzando una settimana. Grande, Daniele. Ma, quindi visto che siamo in tema, almeno questa sera il mondo astrale esiste davvero? Oh Gesù, io volevo andare a letto, YouTube! Esiste davvero un'altra dimensione? È quello che dicevo prima. Può esistere, può non esistere, tu lo sai, io lo so. Per quanto si può farne esperienza, è sempre comunque... Allora, esiste a livello esistenziale sicuramente tanto che noi non vediamo. Quindi non si può mettere in dubbio questa cosa. Allo stesso tempo, il 99,9% delle persone che vedono queste cose, molto probabilmente, e non ti offendere anche te come l'incubo, mi raccomando, è... Prendi con le pinze tutto quello che sto dicendo, ripeto, non voglio offendere nessuno, sto solo parlando, è molto spesso allucinazione, in senso positivo, nel senso che ci si autocrea questa esperienza per qualche motivo. Poi c'è qualche sadhu, qualche yogi, che con vite intere di sadhana riescono a fare esperienza di alcune cose che noi non vediamo. Ci può stare, ci sono dei racconti che lo dicono. Non penso che io, Francesco, Giuseppe o l'altro tizio che fuma l'erba nello scantinato, che vedono cose con una meditazione, sia quella cosa lì.
penso che sia più che altro un processo mentale. Marco, io sono già orizzontale, ma adesso vado anch'io. Ma quello è un rosario buddista? Non è un... può essere chiamato così. Ho fatto colato nella stesura, mi sento in colpa? Questo mi blocca. Ah, ok. Mi sento all'altezza che mi blocca ed è la prima volta che mi succede nella vita. È un grande passo allora sbloccarti da questa cosa, perché poi vedrai che quando ti ricapiterai in futuro andrà sicuramente meglio. Comunque, succede, ti dico, a livello pratico, essere bloccato non ti sta aiutando molto, quindi il senso di colpa, prendilo così com'è, vedilo per quello che è e prova almeno a fare un piccolo passetto avanti, migliorare quello che puoi migliorare. Alla fine quello che hai fatto è fatto, non puoi farci molto, quindi sta tranquillo. Come ci si gode un viaggio in un luogo lontano con un paesaggio meraviglioso senza annoiarsi o distrarsi nella propria testa? Ci vuole un po' di lavoro. Ci vuole un po' di lavoro per imparare prima a rimanere disidentificati dalla testa. Perché se rimani tanto nella tua testa è difficile. C'è anche un libro bellissimo, si chiama Il potere di adesso, te lo consiglio. E comunque stare nella natura già aiuta di per sé. Any tips for someone who wants to make a living doing similar things to you? Do you make a living now for YouTube, basically? Mostly with social media, not just YouTube. I would recommend to just start making videos and improve every single video depending on what people ask from you. Marco, prima che ci lasciamo vorrei consigliarti il titolo di una canzone se ti vai ad ascoltarla. Antoni e Rudiger. Me la segno. Grazie, segnato. Grazie Vito. Alberto, come capire quando fluire con la vita? Che spesso si percepisce con passività e rimanere nella zona di comfort. E quando lottare per ottenere cose, magari per ego, no, forse puro coraggio. Bella, questa è una domanda molto bella, Alberto, e è un equilibrio molto difficile finché non se ne fa esperienza. Avevo anch'io questo dubbio, fino a che non ho notato che quando entri in uno stato meditativo vero, non è passività, ma è consapevolezza. Quindi non stai lasciando andare, non sei passivo, non molli e segui il flow, no. Semplicemente vedi le cose per come stanno e quindi hai potenzialmente più coraggio di fare le cose. Quindi se una cosa ci vuoi correre dietro, ci corri dietro. Se non vuoi correrci dietro, non ci corri dietro. Ma lo fai con quella consapevolezza di non esserci dentro e quindi ti fa godere e giocare di più con quella cosa senza paura. Vedrai che l'incubo non si è offeso, ti conosce anche lui da tanto, magari abbiamo toccato un tasto particolare, stai rispondendo, stai spaziando tra le mie domande. Vero, speriamo Matteo. Mi dispiace tanto per lui. Va bene dai ragazzi, chiudiamo la live. Che siamo a 1 ora e 20 e ho la videocamera che si sta spegnendo. Grazie mille di tutto, spero che questa live sia stata almeno d'aiuto per qualcuno, che sia almeno stata una cosa interessante per qualcuno. Mi dispiace per tutte le persone che ho offeso, non volevo essere d'aiuto, però capisco che possono essere argomenti sensibili, argomenti un po' toccanti, argomenti un po' problematici per tante persone, quindi prendete con le pinze comunque quello che vi dico, e l'importante, fidatevi, l'unica persona che dovete veramente ascoltare è voi stessi. Fatevi queste domande voi stessi, fidatevi di voi stessi, fidatevi della vostra testa, fidatevi della vostra testa e fatevi queste domande che devono proprio ribollire dentro di voi. Io ho cercato solo di far da specchio e rispondere come se fossi voi, mettendo anche un po' in discussione ovviamente i vostri pattern, perché sennò cosa sono qui a fare? Marco, che ne pensi di questa cultura del simbolismo che quasi tutti hanno, tipo i tatuaggi dedicati ai cari, le foto di parenti o cari in casa e altro? Penso che possa essere utile sempre a livello mentale per alcune cose, ma penso che sia solo comunque una pratica, cioè non ha un valore vero. Però se qualcuno aiuta, non... perché no? Buonanotte Marco, ti vedo un po' calante, ma come sempre brillante. Sì, sono un po' stanchino e poi mi dispiace un po'. Grazie Marco, però sono contento per chi mi ha seguito, per chi ci sta, per tutto, per il supporto, anche Matteo con le donazioni, gentilissimo. Grazie Marco, prossima live su cosa? Vedremo, prossima live giovedì, probabilmente no, forse no giovedì. Forse domani sera ragazzi, mi sa che domani sera, comunque su Discord vi aggiorno. Grazie a tutti, un abbraccio, grazie a te Metran. Buonanotte Marti.
Non rimugiare troppo sarà stato un argomento forte per lui. Hai detto semplicemente la tua, vero? Vero. Ciao Marco, grazie mille. Grazie Marco. Grazie a tutti, un abbraccio. Grazie ragazzi. Ci vediamo. Buonanotte, grazie di tutto. Hai tatuaggi? No, non ne ho. Ciao ragazzi. Buonanotte.